Preghiera della sera Dio che all'alba dei tempi creasti la luce nuova, accogli il nostro canto mentre scende la sera. Veglia sopra i tuoi figli pellegrini nel mondo, la morte non ci colga prigionieri del male. La tua luce risplenda nell'intimo dei cuori e sia pegno e primizia della gloria dei cieli. Te la voce proclami, o Dio trino e unico, te canti il nostro cuore, te adori il nostro spirito. Amen.